Non è l'ora dell'Islandia, eh? Non è l'ora dell'Islandia. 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 come sono il fresco eh orale che stava snobato chiamati con i nairo antes del partito dai a casa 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 No se lo puedo voler a repetir Corro, encendere la noticia Camino la marca, camino la marca Vale, corre Sigue Vale, vale, vale Se va, se va Otra, otra Otra Carro, a ver Las maquias de boas Vale, vale Che, dice, ¿no juegas? Si Ya eres un lodo, lo fresco tiene trae ahora Cuatro fotos en el tiempo Si va, si va Si va, si va Si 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 Grazie a tutti. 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 a tutti.